Ok, adesso facciamo un test con l'Hollyland senza utilizzare il mio solito microfono d'ufficio. Vado ad attaccarmelo al maglioncino, vediamo un attimino anche la facilità. Allora, ok, in questo momento dovreste sentirmi normalmente. Ho scoperto che il microfono in sé ha una funzionalità molto interessante di rimozione del rumore. Come vedete c'è una lucina blu che mostra e segnala che la riduzione del rumore non è attiva. In questo momento vado ad attivarla, quindi piccola pressione sul pulsante giallo. Fatta questa piccola pressione, come vedete il microfono è diventato verde. Quindi vado a metterlo sul maglioncino. Dovreste aver sentito già da ora il cambio di suono, quindi l'audio dovrebbe essere stato già ottimizzato dal microfono stesso, quindi dovreste sentire una differenza da quello che era l'audio con la luce blu a quello che è adesso l'audio con invece la luce ottimizzata grazie al pulsante cliccato che l'ha fatta diventare appunto verde.